E buongiorno cercatori d'oro. Nell'arco di questo episodio voglio portarvi con me in questa nuova avventura. Infatti Luca ci siamo posti nei scorsi episodi una domanda: a valle troveremo ancora il metallo prezioso oppure questo verrà troppo diluito all'interno dei sedimenti sterili? La speranza in ogni caso rimane quella di trovare delle interessanti località aurifere, chiamate anche punte aurifere. Ci troviamo infatti all'interno in questo contesto della pianura padana. Qui il fiume, una volta che va in piena, potrebbe erodere ingenti di quantità di sedimenti che trovate alle mie spalle e soprattutto arricchire il metallo prezioso poco valle, formando dei veri e propri depositi d'oro. In questo contesto abbiamo a che fare con una situazione un po' differente. Infatti ci troviamo lungo la pianura e soprattutto abbiamo ai lati questi grandi costoni e soprattutto estesi contenenti sedimenti antichi del medesimo fiume. L'acqua scorre alle mie spalle, sopra l'attuale greto del fiume, ma dovete immaginare che una volta l'acqua passava lassù e i sedimenti che troviamo lungo i lati non sono nient'altro che il risultato delle piene storiche nel passato. In poche parole, l'oro probabilmente arriva da lassù, è alquanto antico, ma noi grazie all'azione dell'acqua lo ritroviamo concentrato qua a contatto con questo fake bedrock. Nel corso delle mie avventure parliamo spesso di questo concetto, cioè del bedrock. Non è nient'altro che il substrato. Talvolta può essere roccioso, in buona sostanza è la montagna stessa. Il fiume è eroso, quindi il suo letto stesso, fino a giungere effettivamente ad avere a che fare con la montagna. Capite che la roccia effettivamente svolge una resistenza notevole. E quindi l'oro che viaggia nella porzione più bassa dei sedimenti a contatto proprio con il substrato tende ad andarsi a concentrare naturalmente nelle fessure del medesimo bedrock o substrato roccioso. In questo contesto però abbiamo a che fare con un bedrock un po' differente, il quale si chiama all'estero fake bedrock, ma in generale si può anche chiamare bedrock argilloso. Non è nient'altro che un locale livello strato costituito da argille o limi, i quali di questo colore tipicamente rossiccio non sono nient'altro che una localizzata trappola di uovo per il metallo prezioso che tende a scorrere nei sedimenti superficiali nell'arco delle piene. Per esempio, nel momento in cui vi trovaste anche voi in un contesto simile, si intende lungo un'area pianeggiante, qua attorno abbiamo i campi agricoli, abbiamo oltretutto queste scarpate di terrazzo costituite da ciottoli e un corso d'acqua. Nel corso d'acqua si potrebbero trovare dei metalli pesanti, ad esempio si può trovare del piombo, ma si può anche trovare dell'oro. Ecco che potrebbe essere un luogo interessante per arricchire le vostre collezioni del metallo prezioso. Infatti dovete tenere conto che l'oro è un metallo sì prezioso, ma anche abbastanza raro, e tende a essere concentrato in alcune località e tendenzialmente raramente in altre. La ricerca, meglio detta anche prospezione, non è nient'altro che quella fase in cui camminando lungo il greto di un torrente si cercano quei luoghi effettivamente dove si concentra il metallo prezioso, cioè l'oro. Alle mie spalle vi è il mio socio di ricerca Luca, il quale sta svolgendo la sua prospezione proprio in questo contesto, in cui vi sono delle pietre più grandi della media, le quali tendono a essere anche di un colore verdastro-nerastro, indicanti il fatto che sono composte da minerali pesanti, le quali a loro volta sono associate alla presenza dell'oro, come vi farò vedere nell'arco dei prossimi minuti. Il nostro obiettivo è quello di escavare i sedimenti posti proprio a contatto tra l'argilla e il ciottolame. A mio parere lì si potrebbe nascondere il nostro deposito d'oro. Un'ulteriore conferma che ci troviamo in un'area potenzialmente aurifera è proprio data dal fatto che vi sono queste rocce, in questo caso si tratta di un metagabbro, le quali marcano la presenza di altri minerali pesanti, perché loro stessi sono dei ciottoli alquanto densi. Troviamo anche dei micascisti contenenti granato, in questo contesto il granato è il minerale denso, e troviamo oltretutto anche delle rocce chiamate serpentiniti, anch'esse legate alla presenza di ferro al proprio interno, fa sì che siano effettivamente molto dense. Anche i concentrati, sostanzialmente quei sedimenti che troviamo al fondo del piatto o lungo le trappole della canaletta, marcano il fatto che siamo probabilmente all'interno di un piccolo deposito. Adesso l'idea non è solo localizzarlo, ma anche comprendere effettivamente quanto oro vi sia all'interno. La mia ipotesi è che abbiamo a che fare con un deposito abbastanza effimero e non molto ricco. Magari riusciremo a raccogliere mezzo grammo, un grammo e mezzo, dipende, perché quando abbiamo a che fare con questa situazione
la quale vi consiglio anche voi di andare a fare ricerca lungo i ridi di fianco a casa vostra, perché questa situazione di bedrock è abbastanza diffusa lungo i ridi di pianura. Potrebbe darsi che potremo trovare delle quantità discrete, quindi anche diversi grammi, magari localizzati lungo una particolare fessurina di questo bedrock, piuttosto che una località più depressa. E per più depressa intendo più profonda, magari legata all'azione di un particolare ciottolo che durante le piene, tendendo a ruotare su se stesso, crea sostanzialmente una sorta di pozzo. Capite quindi che granuli e pagliuzze d'oro che si muovono in quel contesto durante quella piena, incontrando questa località depressa, cioè questo piccolo pozzo, sostanzialmente andrebbero all'interno, lì rimarrebbero concentrate, e la mia opinione è quella che potrebbero anche rimanere leggermente all'interno dell'argilla stessa. Quindi bisognerebbe, una volta raggiunti l'argilla, andare a grattarla e lavarla con molta cura, perché l'argilla è essenzialmente un minerale che in questo contesto rende il lavaggio molto difficoltoso e sporca notevolmente l'acqua. Questo può essere un sintomo, effettivamente avete a che fare con l'argilla. Andiamo a osservare cosa Luca ha appena estratto. Come potete osservare, questo è il nostro bedrock argilloso, il quale al proprio interno, come potete notare, contiene effettivamente dei ciottolini. Perché? Perché le pietre nell'arco delle piene, cozzando l'une alle altre, potete immaginare che oltretutto pesano anche moltissimo, e i ciottolini, quelli più piccoli, soprattutto le ghiaie o le sabbie, a contatto con questa argilla tendono addirittura a essere poste all'interno. È fondamentale quindi questa argilla smontarla quanto più possibile durante il lavaggio, perché potrebbe nascondere dell'oro, e una volta invece scartata potreste a vostra volta buttare l'oro all'interno del torrente, il quale è un grande spreco. Voglio farvi notare inoltre come l'acqua tende effettivamente a sporcarsi moltissimo quando avete a che fare con questo tipo di materiale argilloso. In questo contesto si tende a lavorare direttamente in acqua, a meno che effettivamente non affiori un deposito lungo il lato. Ha piovuto circa una settimana fa, quindi effettivamente di risorsa idrica ne abbiamo sufficienza. Si tratta comunque di escavare il sedimento, setacciarlo, e nel caso specifico andremo a lavarlo in canalina. Estrazione, setacciatura e lavaggio. Al termine anche di questa avventura.
Penso che Luca torneremo lungo questo tratto di Rio per altre prospezioni, per altre ricerche. In ogni caso non sono molto sorpreso delle quantità, speravo effettivamente di trovare più oro, qualcosina da aggiungere alla collezione lo abbiamo trovato, ma alla fine fa parte proprio della ricerca, dell'avventura. Questa speranza di trovare effettivamente posti sempre nuovi, sempre più ricchi da mostrarvi all'interno di questi e molti altri episodi, ma spesso e volentieri si hanno a che fare con situazioni degne di interesse dal punto di vista geologico. Per esempio oggi vi ho mostrato come anche voi poteste trovare l'oro in contesti simili lungo la pianura padana, ma immagino anche lungo gli Appennini. Fate sempre quindi attenzione quando i ciottoli poggiano su un substrato argilloso, composto proprio da quel materiale rossiccio che tende, una volta messo in acqua, a colorarla in maniera molto importante, di un colore rossiccio. Quelli potrebbero essere degli ottimi luoghi per cercare di collezionare qualche pagliuzza d'oro. In ogni caso io vi ringrazio per la visione, mi raccomando di iscrivervi al canale in maniera tale da rimanere sempre aggiornati sui miei ultimi sviluppi e di mettere un mi piace qua sotto, in maniera tale da farvi sapere che vi è piaciuto questo contenuto e farvene molti altri. Ci vediamo alla prossima avventura, ciao ragazzi!